non vedo niente però da qua eccoli a terra fatto madonna quanto cazzo come forte col car camion dietro camion vediamo se va lo shop dai bello shop no sì a terra altro team altro team occhio non lo so da da lui e quello che sparavi prima è sì ok ho confermato l'altro ok a terra l'amico si è buttato giù quindi in teoria è fottuto ok confermato banca perché se non rischiamo l'ho visto l'ho visto ce n'è uno qua è dentro banca fatto occhio che ce n'è uno qua davanti a me lo sento e dentro banca è sopra vedo i passi è calcato una terra sì sì eccolo dai è calcatissimo provo a guardarlo si lo vedo il trato pittato terra colpito di nuovo niente si è salvato che no mi sa che mi sono schiantato paracadute paracadute si a te no è one shot ascolta vogliamo tornare su è qua qua terra bravo mi sposto adesso riesce a piangare si ah ce l'ho qua di fianco ma è uno no sono due one shot l'altro lui prendere il camion di nuovo va andiamo perché sarebbe da andare eh questo palazzo da questa parte lo prenderò va andiamo e a mancata una sordente ha cercato una sordente quindi occhio sono sopra merda via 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 che cazzo Mi fanno, mi fanno, mi fanno, mi fanno Stiamo pushando? Non lo so Non mi pare No, sono ancora sul tetto Ma li vedo io Cazzo Porca troppo Fingali se riesci Eh, tipo qua sopra Andiamo A terra, a terra, uno, a terra, uno Uscio Bravo Oh, mi sparo dal tetto, dal tetto, dal tetto Uno l'ho fatto sotto, l'ho confermato Sto caricando I piastri Lo sento, sopra di me UAB demico in volo Ah, ma Riesci a venire da me, che ti provo a coprire? Eh, no, ce n'è uno sul ballatoio E' entrato? Sì Devo prendere piastre, però Ah, sì, in arrivo Non so se sta arrivando È sceso, è sceso, è sceso Fatto Sacca Ok, siamo dentro Attento, ho trovato una collezione Non ho letto se ti... C'è un elicottero che è arrivato a noi Oh, c'è uno Occhio Sono qua, sono qua Ma l'elicottero dove sei? Sono qua No, sono sopra di noi Bravi C'è un altro È lì, è lì Dove, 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 dove L'han finito, l'han finito Ok, perfetto Carica Ok, sono scesi, sono due Prendi la maschera, prendi la maschera Bravo No, sono a tossesco io Per quello Sì, sì C'è uno qua Vedo movimenti Eh, merda In arrivo Alla nuova zona scura Permite la scala Ascolta, vado nel gas E lo ammazzo Acco Ci sono, ci sono Uno là davanti Eh, one shot Quello che ha pingato Da questa parte Abbiamo gente che fight A sinistra Eh, dobbiamo andare Verso sinistra, sai Dobbiamo andare adesso Forse Da questa parte Ce l'hai? Ah no, sono sul tetto Siamo morti Porca Troia Stai andando così Stai andando così? Mi puntano Ehm, ma fatta me Sono due vero? Brava Occhio, occhio Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga Adesso facciamo un'altra L'ultima Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga